10 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3, in destra 3, 50 Sinistra 5, fiume in uscita, 50 Destra 5, lunga lunga, 50 E al cartello Chicane entra a destra Chicane Destra 5, 50 Destra 5, in sinistra 5, lunga Per Albini, ritornante a destro In foglie Sinistra, destra 5 50 Destra 5, in sinistra 5, chiude 4 In destra 5 In sinistra 5, chiude 4 In foglie, destra 5, 50 Al carri, fiume sinistra 5, chiude 3 Più In fiume, destra 5, due tempi Sinistra 4 In destra 4 In tornante a sinistro In destra 5 E a rovescio, destra 5 Per Albini, destra 2 In sinistra 4 Destra 5, 50 Al cartello, fiume in entrata Sinistra 5 In destra 5 Sinistra 5, in destra 5 Su, dosso In sinistra 5 50, sporco, sporco Destra, sinistra 4 In destra 4 In destra 4, due tempi Fiume In sinistra 4, meno Fiume in uscita Da destra 5 Foglie, 100 sconnesso Al fine, 100 sconnesso Destra 5 In sinistra 5, 150 Eccolo qua A rovescio, destra 5 Per ritardo Sinistra 3, più 10 alla 7 In destra 3, chiude 50 All'albero Sinistra 5, diventa 4 In destra 3 Per foglie Sinistra 3, più In destra 4 In sinistra 4, lunga Lago, 50 A cartello sinistra 5 In destra 4, meno Foglie 4, meno 4, meno In foglie In sinistra 2, più In destra 2 In sinistra 4, due tempi In destra 5, chiude Per destra 5, Fiume In sinistra 3, più lunga Foglie Gira 30 Destra 3, più lunga Eccolo qua In sinistra 5, 50 Sinistra 4, per destra 2 Destra 2 In sinistra 4 In destra 4 In sinistra 3, più Diventa 4 In destra Fiume In ingresso 4, meno In sinistra 5, lunga Lago, foglie 150 E Shikang Entra a destra Sì, ho visto Dov'è? Vai, vai, vai Orcudi 50 Destra 4, più In sinistra 4, 70 Adesso c'è 70 Destra 4, meno Tieni In sinistra 3, più Apre il Biri Sinistra 3, più Apre il Biri Per destra 5 In sinistra Destra 4, più In ingresso Fiume Sinistra 4 In destra 5 Qui è 4, eh Destra 5 Troppo In sinistra 4 Destra 5 In sinistra 5 Chiude 2 Pardola bene In destra 4 Due tempi In sinistra 3, più In destra 4, più Apre 70 Al cartello Sinistra 4 Per ritardo Tornante destro All'ultimo cartello Per destra 4, meno In sinistra 4 Fiume Più Lunga Lunga In destra Va benissimo Per sinistra 5 Destra per sinistra 5, meno In sinistra 5, meno In sinistra 5 70 Settanta Tranquillo Sinistra 5 Chiude 4, meno Qua In destra 5, meno Apre In destra 5 Per al Biri Per al Biri Destra 3, più In sinistra 3, più Sinistra, destra 3, più Fine Bravo Bravo